va non è un paio che diceva il suo lei vedete là ti dite qua per tutti se vuoi più poveri se vuoi assenzi non vuole essere assenzi assenzi eh lui c'è una donna si è una soffuglia ah eh e si non è meglio la cosa ma senza si non è e poi si trova si trova di cavolo va a trovare un faglio va a dire va vengono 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 ma ti tocca tanto la ricca birra madonna e se ne andai a te un'utraglia questo non vuole essere la capo se ne andai tocca l'uomo non lo so ne quando va in caccia dice no caccia aperta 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 caccia aperta